8 giorni di festa e ora se ne vanno, che non è più Natale, manco Capodanno. Ritorno non dà neve, ogni c'è negli e scuro, e c'è un bacione sano, e c'è un ciavaglio d'oro, un ne sono chiamati per ingiuri a terroni, all'omani da Sicilia non siamo gente buone, e partono con sole, non c'è un senso sole, con il cuore che ci roli e un gruppo non alle gole, non c'è un senso sole e il cuore che ci chianci, addio bella Sicilia, o terra mia d'arancia, o terra mia d'arancia, d'arancia di canzone, un latte meno rasti, ma il pane non morone, partono all'avventura, i treni sono chieni mano che salutano fuori dai finissini, salutano l'amici, i maci, i piccirilli, le stazioni oscure, il cielo senza stigli, pare che ci fosse la guerra, e i soldati sono i soldati che vanno a fare la guerra con le zaino fardellate, soldati disarmati e senza distendire, che partono e non sanno se tornano tra i vivi, più armi hanno i brazzi e i caddi in te mano hanno, la patria non hanno, e né ciavaglio e né pane, più armi hanno i brazzi e le carine forti, per fare cicasalauce, palazzi, aeroporti, per costruire fabbrica, senale, autosciate, grattacieli, ponti e spedale, per l'auce, i terroni, la carne siciliana, il forno di ciavaglio, i tassano e i mori. E con l'occhio dei figli vedono di lontana Sicilia impeccata e si mozzano con le mani. Lo so che per molte di voi io sono un terrone, altri continuano a chiamarmi maccarroni, come chiamavate mio padre quando arrivò qua negli States, per altri ancora posso essere solo un mafioso e per voi altri sono solo un patasusias, patasusias per l'ordine, come vi divertivate a chiamare mio nonno quando venne a lavorare in Argentina. Però dovete sapere che io vengo da un paese dove quando lo scienziato Archimede vi passeggiava e quando il poeta Sofrocle scriveva e rappresentava le sue tragedie e quando Demostrene vi insegnava e dava le lezioni di oratoria e quando Gorgia vi sosteneva che niente esiste e se qualcosa esistesse noi non potremmo conoscerla e se potessimo conoscerla non potremmo trasmetterla agli altri. Voi non eravate ancora nati, mentre noi siciliani eravamo già grandi e come vi direbbe la mia gente, wow, ci tutti eravamo un urdo ammescato con niente. Applausi Grazie Grazie Grazie